tenuta marano è una giovane azienda che nasce nelle terre del salento nel comune di guagnano simbolo e cuore delle terre del negro amaro l'azienda nasce grazie ad un atto d'amore per questo territorio compiuto dall'imprenditore salvatore marano che ne custodisce antichi ricordi di famiglia con la quale da bambino trascorreva felice i giorni della festa del vino tra i profumi dell'uva di queste terre e i luoghi di sé produrre vini di qualità garantendone l'unicità qualitativa con processi produttivi certificati e controlli minuziosi rispettando sempre la sostenibilità del territorio è la mission di tenuta marano gli ettari di vigneto della produzione sono tutti nelle diverse contrade del comune di guagnano che alla nostra tenuta ha riconosciuto l'utilizzo del logo terre del negro amaro sinonimo di produzione geografica protetta tenuta marano produce attualmente sette vini con una produzione dop igp e igt così identificata primitivo ameno negromaro raritas negromaro patricius nome rosato negromano sine chardonnay puro verdeca e tama salice riserva oltre agli spumanti di negramaro carlo quinto rosè dolce extra brut ed extra dry e baldassari blanque brut ed extra dry